anche sotto il sedere. È libero, è libero. Attento agli artigli la faccia, Ma dove lo mettiamo qua dentro? Sì, mettilo dentro, mettilo dentro. E chi va dentro? Non stai là Non ci dentro. sta qua dentro. Non ci sta proprio. La rete, la rete, la rete. Quindi questo? Dai, mettilo dentro.